allora siamo sui binari di ferro quando ascolto qualcuno mi fa schifo acido come il pompelmo timo io vuoi fare guerra in questa terra mi metto sopra l'elmo è costeggio però non ha retro mi vuoi andare avanti però tu mi stai dietro di cosa stai parlando tu quello che dici non l'hai mai fatto te lo stai solamente immaginando questo è il quarto quarto fatta l'esecuzione ti sto parlando di quarti quarti rap alla perfezione non so se tu hai mai avuto della tua occasione io l'ho avuta non l'ho mai sprecata la tua visione è abbastanza accecata non mi serve neanche che ti metta adesso le mani tu la vittoria non la vedi perché hai spannato gli occhiali mi sa che ti mancano qualche idiotria stai parlando di rapper di strada invece sento che stai solo dicendo delle idiozie questi idioti vogliono fare una scena concreta parlano di soldi ma non hanno mai dato ai loro genitori una cazzo di moneta e io vado avanti mi prendo la mia vita in fretta sto cercando nella mia cazzo di vita una fetta e lo so che la mia vita mi affetta però sembra quasi una cosa costretta per andare avanti a battere questi muri vaffanculo quelli che intorno non capiscono sono muli cosa devi farli una laurea meglio che il loro cervello va in pausa quando li sento il mio cervello va in nausea e la gente non gli applausi che cosa devo dire non lo so però loro schifo non riesco a concepire nonostante sia fertile sono a sangue freddo come un rettide e sono sempre pertinente mi nascondo in mezzo a queste bisce come un serpente quel quello che mi trovo a mio modo ad ogni modo ad ogni costo lo vado avanti non mi sposto lo vedo avanti che io non accosto lo sai che io ce li apprezzi a parli tanto e poi mi disprezzi però vuoi essere quello che voglio perché io intanto c'ho i coglioni di farlo perché c'ho dentro l'orgoglio tu invece quello che parli sono solo parole al vento però scritta manent quindi lo faccio sopra un foglio a parli tanto e poi sopra un foglio